non sto ridendo, ci sto provando. Questo è ridere a comando. Vuoi sapere come ridere a comando? Dopo aver imparato come piangere a comando? Bene, allora devi guardare questo video fino alla fine, perché oggi ti darò delle tips per come ridere a comando, scopriremo quanti tipi di risata ci sono, ma soprattutto devi iscriverti al canale, quindi attiva la campanellina, lascia un bel like e poi per il commento ora vi farò una domanda specifica alla fine, ma dovete arrivare alla fine, quindi iniziamo subito con questo video. Ridere a comando. Bene amici miei, dopo diverse richieste e molto tempo, finalmente giungiamo al video tanto atteso, ridere a comando. Sebbene si possa dire che ridere sia facile, che ci vuole a far ridere? Effettivamente non è così. Sappiamo che se abbiamo fatto un percorso insieme, se avete visto tutti i video del format tutorial per attori, se non li avete visti dovete assolutamente recuperarli, quindi schiacciate qui sopra, tutorial per attori, playlist, ve la mettete tra i preferiti e vi guardate tutti i video dall'inizio alla fine, perché ci sono tantissimi consigli utili che non potete trovare da nessuna parte, quindi dovete guardarli. Ridere a comando. Ridere in realtà non è poi così semplice, perché sebbene uno può pensare, beh, insomma, ridere è un'emozione felice, che ci vuole recuperare un'emozione di felicità? In realtà no, perché ogni persona che decide di intraprendere, ogni attore che decide di intraprendere il percorso magari del comico, dell'attore goliardico, del caratterista, dello stand-up comedy, insomma di tutto di più, deve prima ovviamente fare un lavoro su se stesso. Questo che significa? Che dove c'è il comico c'è il dramma. Il dramma viene prima della comicità. La comicità affonda le sue radici nella storia, laddove nel momento in cui il comico riesce, dove? Rispondete nei commenti. Come fa il comico a fare satira della realtà? Se non dal dramma. Pensiamo per esempio ai comici che fanno satira politica, satira su eventi di cronaca rosa, ben poco su cronaca nera, però ci sono, insomma, sulla cronaca di tutti i giorni, laddove ci sono episodi spiacevoli, laddove ci sono oggi, per esempio, vediamo questi fenomeni di comici sul web, che sono insomma più content creator, che fanno satira per esempio sull'influencer, oggi c'è veramente di tutto. Ma da dove nasce l'ispirazione? L'ispirazione nasce osservando dove c'è un problema, dove si annida un problema, e da quel momento in poi si trasforma, girando appunto quell'evento in una maniera satira. Quindi se non c'è il problema non c'è la comicità. Partendo da questo assunto essenziale per poter capire come arrivare alla comicità, al riso, alla risata, è importante capire che ridere, quindi giungere alla conclusione, ridere è più difficile che far piangere, perché chiaramente basta trovare le giuste corde dello spettatore, che ovviamente cada uno sarà più impressionato rispetto ad un altro, rispetto a un particolare che a qualcun altro potrebbe insomma non fare effetto, ecco, dipende dalla personalità di ognuno. Ridere è molto più difficile. Ecco, detto questo, andiamo ad analizzare come poter generare la risata. Generare la risata, mi metto in una posizione comoda dove il diaframma, in realtà stare in piedi insomma sarebbe più semplice, però dobbiamo stimolare il diaframma. Intanto partire dalla respirazione diaframmatica. Se non sapete che cos'è, andate a vedere la playlist tutorial per attori. Una volta che conosciamo la respirazione diaframmatica, la facciamo nostra e sappiamo come sfruttarla al meglio, sia per poter parlare, come impostare la voce in questo modo senza fare alcun tipo di sforzo, e allo stesso tempo come poter modulare la voce, così andiamo a modulare la risata. Il tutto parte dal riuscire a prendere il giusto fiato a seconda poi della lunghezza della risata e quindi dell'intenzione della risata e del tipo di risata, che ora andremo a vedere quante ce ne sono e quali sono. Dobbiamo sicuramente stimolarlo con magari dei colpi di tosse
Ah, insomma, possiamo giocare con questo esercizio. Ovviamente questo tutto parte dalla respirazione. Ora andiamo a vedere quali sono i tipi di risata. Oggi vedremo insieme 6 tipi di risata. Non sono tutti, ce ne sono molti altri, ma andiamo a vedere insieme questi 6. Prima risata, la risata trattenuta. Questa risata, se pensiamo alla vita di tutti i giorni, è una risata che tendenzialmente ci troviamo in un posto all'aperto, in pubblico, durante una riunione e dobbiamo mantenere e contenere questa risata, perché altrimenti rischieremo insomma di magari fare brutta figura, perché magari il nostro interlocutore che stiamo guardando, quella persona, insomma quel gesto, quella situazione ci ha generato il riso, ma non possiamo mostrarlo all'esterno e quindi dobbiamo trattenerla internamente. Questo è ancora più difficile perché dovete prima prendere il fiato e poi tenerlo dentro, quindi trattenendo il riso. Ed è generalmente questo tipo di risata viene utilizzato in questo tipo di circostanza, soprattutto magari se il vostro personaggio è un avvocato e si trova in una sala riunioni e il suo collega per esempio si versa il caffè addosso e naturalmente ti viene da ridere, ma devi trattenere la risata perché magari non è la circostanza opportuna per poter ridere. Secondo tipo di risata, tosse con aumento accelerato. Insomma, molto più prolungata, è una circostanza in cui magari, ecco, c'è un amico che ha raccontato una barzelletta, cioè la tua migliore amica ti sta raccontando un episodio a letto con il suo compagno un po' spiacevole, in quel momento è una risata che va aumentando perché nel proseguo del racconto magari dell'amica, dell'amico, va aumentando l'emozione che stiamo provando in quel momento e quindi il consiglio è di provare magari un'emozione che nella vostra vita vi ha generato, cioè pensate a un episodio con un'amica, con un amico in cui insomma c'è stato un aneddoto particolare. Andate ad aprire quella quarta parete e generalmente appunto con una buona porzione di fiato, sempre con appunto l'aria dal diaframma, questo vi permetterà di, con l'aiuto sia del diaframma ma allo stesso tempo di quell'episodio che andrete a ricordare, a rivivere, di poter generare una risata con un ritmo interrotto aumentato, che di solito parte magari con un colpetto di tosse, con insomma che vi va a far tirare fuori questa roba qui insomma discontinua, che non ha una metrica ben precisa ma sicuramente personalizzata a seconda poi insomma di come siete voi, ecco. Ora andiamo a vedere il terzo tipo di risata, vocale prolungata. Questa roba qui di solito viene utilizzata appunto una vocale in particolare e questo dipende sicuramente dalla persona, perché insomma per abitudine utilizza una vocale più di un'altra, perché comunque da sempre, sin da bambino l'ha ascoltato da un genitore, l'ha ascoltato da qualcun altro, perché è una cosa che gli è stata indotta automaticamente insomma dal proprio subconscio, quindi li porta ad utilizzare una vocale piuttosto che un'altra. E questa insomma è molto più caotica come risata, molto più sguaiata, insomma non è sicuramente da riunione, ecco, non è una risata da riunione, è una circostanza molto goliardica, a cena con gli amici, una serata insomma particolare con alcol, insomma una situazione molto più aperta, emozionalmente molto più confidenziale. Ecco, in questo caso quello che vi consiglio di fare è di utilizzare, aiutarvi col movimento insomma della testa e andando a piegare anche un po' la gola. Questo vi permette di andare a recuperare quella vocale facendo vibrare le corde vocali e quindi questo vi permette di tirar fuori la vocale in maniera molto più prolungata. Quarto tipo di risata,
La risata discontinua è un po' come quella che abbiamo parlato in precedenza, quindi la seconda risata parte dal colpetto di tosse e va in una direzione non ben precisa. Questo tipo di risata, quindi insomma l'avete visto, insomma ve l'ho fatto vedere prima, è una risata discontinua, di solito per persone che stanno vivendo in quel momento uno stato d'animo di ansietà. Sì, perché questo tipo di risata significa una persona che ha di solito una risata isterica e quindi ha un ritmo che non sa dove va, non sappiamo dove va a parare, ecco, perché probabilmente in quel momento è nel limbo del tragicomico e questo porta a generare chiaramente una risata ecco, un po' anche per certi versi inquietante, instabile, una persona che sta vivendo uno stato d'animo instabile. Quinto tipo di risata, la risata del cattivo. Questa è quella che preferisco in assoluto. Allora, l'esempio più, insomma, questo è piuttosto scontato, potete insomma sicuramente fare uno studio approfondito riguardando Joker, perché è decisamente l'apoteosi della risata del cattivo, un cattivo che sta vivendo una grande frustrazione, che sta vivendo un complesso particolare come potrebbe essere il complesso di Edipo. E è una risata gutturale. E molto interna, molto trattenuta. È una risata che si assomiglia alla risata quella trattenuta, quindi la prima che abbiamo visto, perché il cattivo non può far vedere che è felice, potrebbe essere che è discontinua, ecco, una risata che può associarsi alle precedenti, potrebbe essere una risata del cattivo interna, trattenuta, discontinua, più aperta, ma comunque ha sempre la stessa peculiarità di essere interna e quindi sofferta e quindi dolorosa e quindi che si accompagna con tutta una serie di micro movimenti muscolari del viso che allo stesso tempo sono rigidi, trattenuti, perché qui c'è tutta la rabbia che scorre, che fluisce e che sta trattenendo altro, il killer, prima di uccidere qualcuno. Insomma, è quel momento che di solito è antecedente alla tragedia. Ecco perché è una risata più trattenuta. Sesto tipo di risata, la risata del comico. Questa casistica in realtà non è una vera e propria risata, perché se ci fate caso, i veri comici che ci fanno più ridere sono quelli che non fanno ridere. O meglio, i veri comici sono quelli che ci fanno ridere ma non ridono. Non so se ci fate caso, per esempio, ma guardiamo anche un programma televisivo a caso, non so, mi viene in mente Made in Sud, Zelig, insomma, o qualsiasi tipo di programma che vi può piacere, o lo stand-up comedy, che sicuramente forse è più quello che fa il nostro caso. Di solito questo tipo di atteggiamento è un atteggiamento che induce alla risata. È una risata che parte con gli occhi, perché stiamo raccontando qualcosa che deve far ridere qualcun altro, non deve far ridere noi. Se noi ridiamo con classico sorriso, questo non indurrà la persona a ridere, perché ormai il gioco è fatto, è stato compiuto, il riso è già stato compiuto. In realtà noi stiamo inducendo con l'energia del nostro sguardo. Mignotta e mignotta resterà. No? Cioè, questo veramente proietti che l'emozione insomma fluisce e sono momenti in cui noi induciamo qualcun altro a ridere con espressione insomma un po' grottesca, con l'energia degli occhi che comunicano altro. Adesso fa una battuta, però sai, capito com'è? Sono cose che succedono, cioè, è scivolato una buccia di banana, mica è una tragedia, è scivolato con la buccia di banana, magari si è fatto male. Io non sto ridendo, però probabilmente se ti racconto un aneddoto tu inizierai a ridere.
Quindi non è una vera e propria risata, ma è un'induzione alla risata. E con questo io ho concluso i 6 tipi di risate e alcune spiegazioni tecniche rispetto a come indurre questo tipo di risate. Ma ora il compito tocca a voi, nonché se conoscete altri tipi di risate, se avete provato a sperimentare l'induzione della risata, quindi il ridere a comando, voglio assolutamente saperlo qui sotto nei commenti, perché sono curiosissima di sapere quali sono le vostre tecniche, che tipo di riso insomma preferite, in quale circostanza lo applicate, come vi aiutate per generare la risata. Insomma, parliamo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, condividetelo assolutamente con tutti i vostri amici, attori e non, come sempre. Il like, il like è un click, no? Ciao ragazzi, ci vediamo alla prossima, grazie.